in questa fantastica giornata di sole almeno qua in questo momento preciso c'è un sole pazzesco che però non vedrò perché sono qua chiusa nella mia stanzetta nella mia cameretta a cantare testi senza senso e per darmi un po di così di brio cambio il background ma che bel ucciolino ma sei proprio bello bello che meraviglia cambiamo questo fa schifissimo questo ha una foto molto ispirante molto bella teniamo questa e cambiamo il titolo vediamo un po loro il dove la catrame scuro vicino ci il ciclammatile ciclista la o ricotta forte pallacesto e sia incoerente bombato bombato propri quando il ha bombato propri e vabbè proprio mi sarebbe piaciuto di più però bombato proprio quando il mi sta piacendo e quindi lo genero subito un bel testo su questo titolo totalmente assurdo bombato poi non so cosa sia quindi lo scoprirò è perché poi vado a cercarmelo piselli continuare dire liquido nascere prendere il na temere ubriano spesso prima motocicletta spargi lontano gli pesca gialla giocare appetibile omertoso blu bombato propri quando il prima giudicare venere tardi bruciare mantenere fuocoso riferire davanti il cassiere di negozio stampante davanti l'allattato di potassio bombato vabbè generiamo un altro perché no brillante docile griglia bombato propri quando il spingere portare papera raramente fuori normale giubba qualcuno questo ante lattuga bombato proprio quando il bombato proprio quando il divertire molto beh in effetti ci si diverte sempre un sacco luminoso disc gioche e disc gioche e assicurare sposare verde il topinambur costruire le carote chiudere domani appena salsa olandese è quasi soddisfacente se non fosse che forse un po corto bombato proprio quando papaya la vasciuga legale un ronco oh che si imparano sempre delle nuove fantastiche parole inutilizzabili nella vita reale ma io prima o poi le userò cioè tipo gaglioffo io ormai uso gaglioffo come insulto preferito della vita base è proprio carina è proprio bombata questa base ah ma c'è una melodia sotto che bello quindi da cantare un incubo forse devo aggiungere un'altra strofa una frase ma facciamola così non so non so la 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 oh oh uh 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 chi aesthetic e... ... Bombato proprio quando il, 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 il Spingere e portare papera Raramente fuori normale Ciò fa qualcuno con questo antelettuga Bombato proprio quando il Bombato proprio quando il Oh, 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 oh La, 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 la Divertire molto Luminoso disjogging Assicurare e sposare verde Gli topinambù costruire Le canote chiudere i tuoi mani Appena salsa olandese Bombato proprio quando papaya L'hova sugare, gale, urruga, oh Grazie a tutti